gargamella ci manca riprendi riprendi dai li riprendi dai pietro che la mettiamo alta che il zio serve dopo c'ha paura non sta lì a giocare con gli ciotolini quando lo scaletta era lì ti ricordi lo scaletta era lì però dall'altra parte ma andrà a finire che li metteremo di là come fai a muovo dietro aspetta aspetta se mettiamo nel quattro questo spettacolo prima quella lì portarla qua guarda prima il muso buttarlo qua e poi il culo lo buttiamo dentro e poi l'appoggiamo di dire prima il davanti perché se no ti puoi prendere così e dopo tiriamoci acqua o se no adesso per te vediamo due però siamo un po di dire sentiamo no dai 1 2 3 vai ok se non la alzi striscia fa un attrito adesso possiamo riempire è firmato vito sicuro un po di ferra che fa da questo che tiene lì tutti i rametti e le cose allora la smetti di metterti davanti alla telecamera vai a raccogliere i ciascolini vieni via guardi dalle balle sto sprecando troppo con voi vieni giù la bottina ma cazzo ma vada via il culo te ne porto una scatola adesso appena vado via compro una scatola i trealisti che asfaltano ci chiameranno oh così già mi piace di più oh no vita sei un po' più bella mettiamo dentro anche queste mutande qua che ci sono qua dici di no stiamo portando anche la corrente un po di sassolini questo tiene tutta la corrente vieni che è quella che arriva dalla strada tanto la uova via fa niente ma per oggi va bene va bene va bene c'è già un'altra faccia più pericolosa così eh sì è perché è più alta adesso poi io, te e il Pietro che siamo i più giovani andiamo alla tirassonche quella là quella là era qui al posto come questo l'ho portata fino là vedi dove è arrivata che forza che c'è era qua quella la portata là qui quando arriva l'acqua qui va tutta contro qui e poi